L'abito da lavoro del cieco. L'abito da lavoro del cieco aveva sempre le calze scompagnate, il colore della camicia che non si intonava con quello della cravatta, la giacca che faceva bulli con i pantaloni. E tutti lo guardavano sorridendo e con compatimento. Ma il cieco non se ne rendeva conto e a lui andava bene così. Finché un giorno conobbe una ragazza. Lei aveva i capelli ricci, i seni piccoli e la sua bocca sembrava un cuore. Ma lui ancora non lo sapeva, non l'aveva ancora percorsa con i suoi polpastrelli, che sembrava vedessero tutto, tranne i propri vestiti. A lui di quella ragazza piaceva il suono della voce, a volte profondo e un po' roco, a volte scintillante. E così parlarono, e si innamorarono, e si videro nudi, ciascuno a suo modo, e alla fine andarono a vivere insieme. Fu così che lei al mattino cominciò a preparargli i vestiti e lui iniziò a uscire di casa elegantissimo. Adesso nessuno più lo guardava sorridendo con compatimento, adesso lo guardavano con invidia, perché lui aveva incontrato occhi più belli dei loro, occhi che senza dire nulla rendevano stupendo tutto quello che sfioravano.